benvenuti in Appuntamento in Giardino. Oggi volevo parlarvi di quello che è l'utilizzo degli scarti del banano potandolo. Io ho potato alcuni fusti per cominciare a fare un po' di pulizia, quindi li ho tagliati ad un'altezza di 1,5 m, 2 metri, facendo cadere l'apice con i rami secchi per via del gelo. Questi fusti, alcuni li ho tagliati anche bassi perché erano piante che avevano fiorito, poi alla fine non hanno più fatto dei fusti nuovi, quindi sono rimasti questi tronchi. Quelli li ho tagliati alla base, li ho portati qui dove ci sono le mie compostiere. Questo è un lavoro che io faccio sempre in questo periodo perché mi piace portare all'interno delle compostiere un po' di residui di scarti di potatura del banano, per portare nel compost un po' di potassio, aggiungere una quantità di potassio. Adesso non so dire quanto potassio può aggiungere il residuo del banano, però ha anche un'altra funzione, che è quella dell'umidità. Quando arriva l'inverno il nostro compost, se ce l'abbiamo scoperto, naturalmente è un po' più umido, quindi non ha bisogno di essere bagnato per poter creare appunto un compost che sia buono e non fermare il processo di lavorazione del terriccio, degli scarti di potatura che noi abbiamo portato all'interno del nostro contenitore. In questo periodo, ad esempio, non sta piovendo da tanto, i pomeriggi riescono ad arrivare anche a 18 gradi, a 20 gradi, quindi le compostiere si scaldano e il contenuto tende a seccare. Io ho fatto un giro stamattina nelle mie compostiere e ho visto che gli scarti di potatura che ho portato un mese fa, qualche settimana fa, oltre a quelli della cucina, verdure ed altro, si presentavano abbastanza secchi, era tutto molto asciutto, perché purtroppo le temperature in quest'inverno sono molto alte e quindi questo crea un problema anche di surriscaldamento delle compostiere. Solitamente le compostiere vanno sistemate al di sotto di una pianta che faccia un po' di ombra, magari che perde le foglie. In questo modo, quando le foglie cadono, in inverno che il sole non è molto forte, la compostiera non si surriscalda. Però questo è un inverno molto particolare in cui è arrivato un periodo di sole molto forte. Come ho già detto, è arrivata la temperatura anche a 20 gradi per più giorni e quindi le mie compostiere si sono surriscaldate. Quindi ho pensato di utilizzare il banano come fonte di umidità per evitare di bagnare io il contenuto delle compostiere. E un'umidità noi possiamo portarla all'interno di questi contenitori grazie agli scarti del banano, perché i fusti sono completamente pieni di acqua, basta spremerli. Adesso sono un pochettino gelati perché stamattina ho fatto una bella gelata, però i guanti, ad esempio, dopo aver toccato un po' di fusti e tagliato eccetera, si bagnano completamente. I tronchi si presentano, vedete, con una quantità di acqua veramente notevole, e portando questi residui all'interno delle nostre compostiere aiutiamo anche a mantenere una certa umidità, proprio per evitare magari di dare una bagnatura. Naturalmente, se abbiamo il tutto un po' secco, bisognerà intervenire girando un pochettino il contenuto. Questo lo si fa 2 volte l'anno circa, il girare il contenuto della compostiera, in modo da dare a tutto il materiale l'opportunità di trovarsi in una zona in cui viene poi lavorato per bene dai microrganismi e non rimanere in superficie, che la parte è sempre un po' più secca. Naturalmente nelle mie compostiere, visto che sono attive già da 2 anni, la metà della compostiera si presenta secca, quella che c'è verso la superficie dove inserisco il materiale. La parte invece della base, al di sotto, ho visto che è abbastanza umida, perché comunque sono compostiere che sono partite già da tanto. In più ho questa qui, che adesso non potete vedere perché ci sono tutti gli scarti del banano, che è una compostiera aperta, completamente aperta, con una struttura metallica, con un coperchio, e all'interno anche qui tutto si presenta molto secco. Quindi all'interno di questa compostiera è una che ho dietro la telecamera, che è quella un po' più grezza dove butto veramente di tutto. Andrò a inserire i resti più spessi dei fusti dei banani, mentre nelle compostiere dovrò ridurli a dei pezzi un po' piccoli, perché non posso inserire un tronco di questo tipo all'interno di una compostiera, perché sarebbe veramente incredibile. Però tagliandoli a pezzi piccoli, una bella quantità di questi,
girando un pochettino il contenuto della compostiera. Il tutto farà sì che si presenterà un po' più umido, perché questo rilascerà poi dell'acqua e creerà un'umidità all'interno appunto della compostiera. Adesso come faccio io questo lavoro? Io ieri ho tagliato un po' di fusti del banano, li ho portati in questa zona e pian piano me li sto tagliando tutti. Vedete che ho già tagliato un bel po' di materiale, piccolo, grande, poi farò una selezione. Quello grande andrà nella compostiera grezza, quella da combattimento, che però funziona benissimo, e quelli un po' più piccoli andranno inseriti poi nelle mie 4 compostiere, così poi per la primavera avrò un composto che avrà mantenuto una certa umidità, non si è fermato, non si è bloccato, perché comunque fare il composto è un qualcosa di sempre un po' particolare. Non basta solo buttare dentro tutto quello che abbiamo in giardino, bisogna alternare gli strati, poi bisogna anche selezionare ciò che possiamo buttare all'interno. Solitamente sono scarti vegetali che buttiamo all'interno, ma non di tutte le piante. Ad esempio i pomodori e le rose io non li porto mai nel compost. Le rose perché sono una miniera di malattie virali, virosi e altre cose, critogamiche, mi sembra che si dica così, e quindi sono sempre piene di patogeni che possono poi essere portati nel compost. I pomodori, perché ho visto che diverse persone, sia su altri video di YouTube e altre informazioni che ho avuto, i pomodori anche sono piante che non andrebbero portate nel compost. Poi una cosa molto importante nelle compostiere è quella di non mettere sempre materiale umido in abbondanza. Bisogna sempre alternare uno strato secco, solitamente si parte con uno strato di rami alla base e poi si procede con una parte umida, di nuovo del secco, umido, secco, umido. Poi andrà rigirato 2 volte l'anno il contenuto della compostiera e così pian piano dopo 6 mesi circa abbiamo un compost da estrarre al di sotto e utilizzare nel nostro orto o nelle piante d'appartamento, ad esempio, è molto utile. È un po' un concime per evitare di usare ad esempio il letame. Ho letto anche, mia sorella ha anche un giardino, lei tende a dire sempre devo svuotare la compostiera. Ecco, la compostiera non andrebbe svuotata del tutto, andrebbe soltanto estratto il materiale pronto per essere inserito nel nostro giardino. Poi si lascia che tutto il resto che c'è nella superficie scenda di volta in volta, perché viene lavorato nei microorganismi e pian piano si aggiunge. Però in realtà non bisognerebbe svuotare la compostiera, perché che cosa succede? Se noi svuotiamo completamente la compostiera poi il processo dovrà riattivarsi di nuovo da capo e ci vorranno dei mesi poi per ottenere quell'ecosistema di microorganismi che all'interno della compostiera si crea dopo un bel po' di tempo, e quindi dobbiamo cercare di evitare di danneggiare troppo questo mondo nascosto che ci permette di ottenere un buon compost. Allora, io è da stamattina, è già qualche oretta, che ho portato il mio fusto. Questo è l'ultimo grande, perché poi ne ho qualcuno piccolino, ma quello può essere anche tagliato con delle cesoie. Vado semplicemente a tagliarmi degli anelli di fusto di banano, come dicevo, proprio per non portare dei pezzi troppo grandi, che poi ci vorrà più tempo per essere smaltiti dalla compostiera. E naturalmente questo lavoro quando è che si fa? Questo lavoro si fa se abbiamo delle compostiere, altrimenti dovremmo poi portare via lo scarto della potatura del banano. Quindi vado a tagliare il mio banano. Bisogna fare molta attenzione quando si taglia il banano. Io mi sono messo i guanti perché il banano è pieno di fibre, è pieno di fibre cartacee che ricoprono il tronco, che possono essere un ottimo materiale da pacciamatura. Se vogliamo proteggere una pianta io solitamente lo faccio con la canna indica, cerco sempre di proteggerla e spesso porto appunto questi residui cartacei che rivestono i tronchi del banano. Vado a tagliare i miei anelli. Stamattina questi tronchi, visto che erano qua da ieri mattina, si sono congelati nella notte, quindi sono un po' più duri. Questa è una lavorazione abbastanza facile, perché io vado a tagliare le fibre del banano. Dovessi tagliare in questo senso, io troverei molta difficoltà e alla fine la mia lama non taglierebbe neanche più, perché seguendo la linea
delle fibre, il mio banano, vi faccio vedere, il mio seghetto, vedete, si riempie di fibre e poi alla fine non taglia più, mentre diagonalmente tutto diventa un po' più semplice. Bene, una volta tagliati i miei fusti, ne ho ancora qualcuno, poi lo farò dopo, io andrò, se posso, questi adesso si stanno scongelando, quindi riesco a dividerli, andrò a dividere in maniera grossolana i miei fusti e andrò a inserirli nella mia compostiera. Vedete che si spaccano molto facilmente, insieme anche a qualche fibra, così riesco anche a inserire un qualcosa di un po' più secco unito insieme a dell'umido. Vado a inserire i miei fusti tagliati e così riesco ad apportare al mio compost un pochettino di umidità. A me non piace molto bagnare il compost, però a volte in estate è utile. In estate poi dovrò creare una sorta di piccola tettoietta con un telo ombreggiante per evitare che le mie compostiere siano esposte a questo calore estivo incredibile, perché rischia poi di bloccare il processo di lavorazione del compost, perché la temperatura all'interno può arrivare anche fino a 70 gradi circa nella parte centrale, nel nucleo del compost, quindi pensate in estate che temperatura infernale si crea all'interno. Siccome ci lavorano anche i lombrichi, è bene garantire ai lombrichi un ambiente caldo, in modo che possano lavorare bene, ma non eccessivamente torrido e soprattutto secco, perché poi il calore sappiamo benissimo che tende ad asciugare e quindi poi il nostro compost avrà bisogno di frequenti bagnature. Io con questo strato di residui della potatura del banano mi creo un qualcosa poi che creerà umidità, anche perché poi adesso inserisco l'umido e poi andrò naturalmente, dopo uno strato di umido, a inserire un qualcosa di secco. Quindi l'importante è sempre alternare questi strati, perché altrimenti si crea un compost che può dare dei cattivi odori, c'è della marcescenza più che una lavorazione dei microrganismi, e quindi è sempre meglio far sì che il tutto sia molto areato. Il contenitore per il compost è provvisto anche di buchi, ma se noi riempiamo in maniera compatta il tutto e ci buttiamo dentro veramente di tutto, naturalmente ci vorrà più tempo per ottenere il compost e a volte magari non riusciamo ad ottenerlo, perché quello che otteniamo è un qualcosa che ha un odore non tanto piacevole e ci fa capire che la cosa non ha funzionato. Quindi dopo uno strato di umido, come ho fatto in questo caso, io poi andrò a inserire qualcosa di secco, quindi rametti. Tra un po' sarà il periodo delle potature delle nostre piante da frutto, quindi possiamo inserire dei piccoli rametti. E io tra l'altro vi faccio anche vedere che tutto quello che porto all'interno del composto io non lo inserisco in questo modo, ma piuttosto cerco di aiutare un po' i microrganismi a fare il loro lavoro. Tendo sempre a sminuzzare il tutto, anche quando faccio le potature sulle mie piante da giardino, io mi porto sempre il mio contenitore verde e poi cerco di sminuzzare tutto il più piccolo possibile. Sarebbe stato bello avere una, come si chiama, una trinciatrice, adesso non mi viene bene il nome di questa pianta, un biotrituratore, adesso non mi viene bene in mente come si chiama, per tritare tutti i rami e farne una sorta anche di pacciamatura per il giardino. Purtroppo è un materiale molto costoso e quindi lo evito finché riesco a gestirmi in questo modo. Io mi trovo anche molto bene, a volte passo un'oretta, due in giardino tranquillo con i miei rami e apporto così il mio materiale anche secco. Lo sistemo, chiudo, adesso qua c'erano i ganci ma si sono rotti, sono partiti, e la mia compostiera è chiusa, pronta per fare la lavorazione. Tutto questo scarto adesso lo porterò all'interno delle mie 3 compostiere chiuse,
quella lì è semichiusa perché ha un buco al di sopra, quella è molto grezza perché all'interno buttiamo anche quello che ricaviamo dalla stalla delle pecore, quindi lo lascio sempre, lo raccolgo veramente poco da quella compostiera perché essendoci degli escrementi delle nostre pecore e capre, tendo a far lavorare molto questa cosa in modo che si sistemi un po' come tempo per rendere pronto appunto questo tipo di compost, perché è molto forte, contiene veramente tante sostanze anche che possono essere non buone da inserire subito all'interno di un orto magari di coltivazione, perché tendono a bruciare le piante. Quando usiamo un letame che non è pronto effettivamente rischiamo di creare un danno alle nostre piante da giardino, quindi bisogna lasciare proprio che il tempo faccia un po' il suo lavoro e si crei qualcosa di utilizzabile. Qui c'è la mia compostiera aperta, io qui ho buttato anche delle aloe di scarto perché ne ho una quantità industriale e quindi aprirò, inserirò anche qua dentro e poi lascerò lavorare e in primavera comincerò a prendere al di sotto il materiale che è stato lavorato nei mesi scorsi e successivamente poi magari nell'estate arriverò a utilizzare già questo materiale nuovo che ho inserito perché andrà poi col tempo decomposto. Adesso ci spostiamo in una aiuoletta che sto cercando di mettere a posto e poi concludo il video. Eccomi qui in questa aiuola che voglio mettere a posto per creare un qualcosa che sia esteticamente un po' piacevole. Dico questo perché questa è un'aiuola in cui avevo piantato un ginepro di quelli striscianti, un cotoneaster, che in realtà ce n'era altri due lì che ho tolto, che sono cresciuti l'anno scorso in una maniera pazzesca, nessuno ha fatto nessun tipo di intervento, quindi qui si era creato un disordine incredibile. In più all'interno di questo ginepro strisciante, credo che sia una varietà strisciante, adesso io l'ho acquistato 6 anni fa, mi sembra di aver preso appunto un ginepro strisciante, tende a svilupparsi proprio che strisciare, tende a svilupparsi veramente in maniera esuberante e all'interno cresceva anche del bambù perché noi abbiamo delle grandi piante di bambù qua dietro e quindi il bambù sappiamo benissimo che va dove riesce a trovare un terreno utile e poi sviluppando questi stoloni sotterranei che poi spuntano un po' dappertutto ed erano spuntati all'interno di questo ginepro. Io ieri mi sono messo qui 2 orette, anche domenica mattina, a potare il tutto per cercare di ridare un attimino di nuovo un aspetto un po' piacevole, ma in più volevo inserire, fare lì un percorso in modo che anche col decespugliatore si riesce a pulire bene questa zona perché solitamente diventa un disastro, è una zona un po' nascosta rispetto al mio giardino, rimane sempre abbastanza nascosta, col decespugliatore si fa una bella pulizia, magari con una potatura, io non sono una persona brava a fare potature che possono dare una bella forma alle siepi ad esempio, ma mi piacerebbe imparare. Comunque con le mie cesoie sono andato un po' qua, un po' là e ho cercato di arrotondare un po'. C'è ancora qualcosa che sporge, basta tagliarla un po' e cercando di dare un aspetto un po' arrotondato, diciamo, che sia piacevole. Quindi ho fatto questo, ho potato anche il cotoneaster e sono dovuto andare veramente tanto giù con la potatura, mi spiace, però dovrebbe recuperare un po' questa forma un po' sferica, perché il cotoneaster andrebbe in realtà non potato sulla divisione, sul tagliare in due un ramo, ma andrebbe seguito il ramo alla base tagliandolo alla base, in modo da non perdere questa bella forma che ha la pianta. Però sono dovuto intervenire con qualcosa di veramente drastico e quindi quest'anno vediamo come recupererà il suo aspetto, magari il prossimo anno sarà molto più piacevole. Quindi un percorso là dietro in cui si può venire col decespugliatore e in più magari anche camminando, inserendo delle piante lì dove ci sono rovi, edera, sta crescendo un fico, c'è del bambù, quindi una bella pulizia anche lì, c'è un muretto magari da sistemare un pochettino, con qualche vaso di piante che sopportano in maniera straordinaria il secco magari estivo, che possano pendere un po' al di sotto o mettendo quelle piante appunto da muretti che si vedono in montagna. Qui dovrebbe diventare un qualcosa di piacevole e in più come sfondo, visto che qui è completamente tutto verde, come sfondo pensavo di inserire magari qualche pianta di girasole in modo da avere queste siepi, enfatizzare un pochettino le forme, avere queste siepi un po'
arrotondate, e dietro questa forma slanciata appunto dei girasoli con questi grandi dischi gialli che sono molto molto belli. Questa è un'idea, magari anche delle zinnie o delle dalie piantate qua dietro in modo da creare un pochettino di colore. Comunque questo si vedrà, questo sarà un lavoro che porterò avanti nel corso di questo inverno, sperando che arrivi il prima possibile la primavera, perché non vedo l'ora di buttarmi di nuovo nel giardino e vivermi appieno le giornate di sole, la bellezza dei fiori e anche la fatica dei lavori del giardino, perché il giardino, ad esempio, per una persona un po' sedentaria come me, che va a lavorare, poi arriva a casa e magari dipinge o legge libri di giardinaggio, il giardino mi rende molto attivo e quindi mi fa fare molto esercizio fisico. Noi abbiamo un giardino che è lievemente con questo dislivello un po' in salita, e quindi tutte le volte sali e scendi, c'è un po' di attività fisica. Se poi questa attività fisica è fatta in un modo che ci piace, che ci appaga, allora il gioco è fatto naturalmente, e quindi ci si diverte anche lavorando, e il giardino è un posto che richiede molto lavoro, però è straordinario. Potete sentire gli uccellini che cantano, insomma questo è veramente un paradiso. Avere un giardino vuol dire stare all'interno di un paradiso, è un po' il giardino dell'Eden. Ciao a tutti e ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Se avete dei commenti da fare su questo video, sull'utilizzo dei rami del banano, io vi ho fatto vedere una sorta di sperimentazione che faccio sempre tutti gli anni per apportare un po' di potassio nelle compostiere, scrivetemi, io risponderò ai vostri commenti. Ciao a tutti e grazie, e ad un prossimo appuntamento in giardino. Ciao ciao!